Dimmi che mi ami Ti amo da impazzire Chiederò a MJ di sposarmi Oh Dalle questo, è l'anello che ci ho ben detto a me Harry, sapevi che sarebbe accaduto? Ascoltami, non ho ucciso tuo padre Cos'è successo fra voi due? È complicato Odio queste cose La vendetta è come un veleno Che ti invade tutto Ti trasforma in un essere spreggevole Questo costume Da dove spunta? Questa sostanza sembra essere un parassita Amplifica l'aggressività Sembra che gli piaccia a tu Ti trovo bene Spider-Man Bello il tuo nuovo costume Il potere Fa stare bene Sono preoccupata per te Non mi serve il tuo aiuto A volte tutti hanno bisogno di aiuto Peter Perfino Spider-Man Che cosa ti è successo? Non lo so Ma devo fare in modo che finisca Parker Ho fatto cose terribili So che troverai il modo di rimediare Attento! Ehi Parker! Questa potrebbe essere la fine di Spider-Man Mi serve il tuo aiuto Dobbiamo perdonarci Avicenta O tutto ciò che siamo stati Non avrà più senso No Non avrà più senso Ma che cosa ti è successo? No Ma che cosa ti è successo? No